Nel giorno della nostra unione Io sono la persona più felice del mondo Un'unica promessa voglio farti Scelgo te Che ti amerò Come ti ho scelto ieri Che ti sposerò Che ti sceglierò per sempre Perché ora non sono più io Ma siamo noi Ti amo Chi è? Chi è? Chi è?